Buonasera e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Dopo la morte di Margaret, al vaglio degli inquirenti anche i tabulati telefonici dello studio medico, dove la ragazza di Lentini si doveva sottoporre ad un intervento al naso. I NAS controllano i centri estetici anche in Sicilia. Non sono dei mostri, si sono fatti trascinare, una difesa senza appello, quella delle madri dei giovani palermitani condannati per lo stupro di gruppo del Foro Italico. Per le donne la ragazza e vittima era consenziente. Se Gloria era in pericolo dovevano capirlo e salvarla. Rompe il silenzio il padre della neonata morta dopo il parto all'ospedale Garibaldinesima di Catania. Fuori pericolo la madre. Palermo in manette il biondo, Gaetano Savoca, l'ultimo padrino di Cosa Nostra, aveva ripreso il comando della cosca di Ciaculli. Approvato il rendiconto 2023 della Regione, ripianato il disavanzo, aumenta la liquidità per la spesa pubblica. Il presidente Schifani parla di risultato storico. A Librino, il quartiere di Catania, saranno piantate oltre 4.000 nuove piantine per sostituire quelle lasciate morire. Calcio, prima il campo e poi il mercato. A corner il DS rossazzurro Daniele Faggiano ha tracciato la strada del Catania per i prossimi mesi. Dunque prosegue l'inchiesta sulla morte di Margaret. Al vaglio degli inquirenti ci sono anche i tabulati telefonici dello studio medico dove la ragazza doveva sottoporsi ad un intervento al naso. Sentiamo Adelaide Barbagallo. Anche i tabulati telefonici di Marco e Marco Antonio Procopio, i due medici accusati di omicidio colposo per la morte di Margaret Spada, verranno acquisiti dagli inquirenti per capire se la ragazza 22enne di Lentini, morta dopo 3 giorni di agonia per un intervento al naso nel loro studio a Roma, poteva salvarsi. Al setaccio la o le telefonate partite dallo studio medico verso il 118 e che tipo di comunicazione è stata fatta sullo stato della giovane colta da malore. I NAS verificheranno anche le strumentazioni di emergenza eventualmente presenti. I Procopio erano stati scovati dalla ragazza sui social. Su Instagram adesso i due medici hanno cancellato tutto. Sul loro profilo c'è solo uno schermo bianco con un puntino nero e tra i follower compare ancora Margaret. Maurizio Ressa, presidente della Società Italiana di Chirurgia Plastica, ospite di Sicilia 24 Focus, raccomanda prudenza. Consiglio specialmente alle giovani pazienti, se si devono sottoporre ad un intervento, di parlarne in famiglia, di parlarne con il medico curante e di trovare il chirurgo sui siti istituzionali. Quella del desiderare un volto quanto più vicino a canoni di pseudo-perfezione imposti dai social è una moda che spopola anche in Sicilia e non contagia solo le giovanissime. A Palermo esistono i filler party, feste con camere arredate ad hoc dove vengono servite tisane e punturine che iniettano acido ialuronico e altre sostanze propinate come elisir di giovinezza. Non sono dei mostri, si sono fatti trascinare. È una difesa senza appello quella delle madri dei giovani palermitani condannati per lo stupro di gruppo di una 19enne violentata al Foro Italico a luglio del 2023. Dopo le condanne dei 7 imputati a pene comprese tra i 6 e gli 8 anni, la più pesante è stata inflitta all'unico all'epoca minorenne, le donne hanno deciso di parlare. Una soluzione quasi piena, quella delle madri, che hanno voluto precisare che il sesso di gruppo per strada, quello sì, lo ritengono sbagliato, ma sull'innocenza dei figli mettono la mano sul fuoco. Non doveva farsi coinvolgere, spiega una madre, è stata la ragazza a trascinarli e la donna era consenziente. Una linea che gli imputati e i loro legali hanno scelto di seguire per tutto il processo, ma arriva la replica della legale della vittima, l'avvocato Carla Garofalo, che ha rappresentato appunto la ragazza, e dice: in arringa ho detto che questi ragazzi non sono appunto dei mostri, sono al contrario persone a cui non è stato insegnato il senso di rispetto della donna e dell'amore. Se Gloria era in pericolo dovevano capirlo e fare di tutto per salvarla. Rompe il silenzio il padre della neonata morta dopo il parto all'ospedale Garibaldinesima di Catania. Fuori pericolo la madre. Sentiamo Desiree Ferlito.
Per giorni ci avevano detto che era tutto sotto controllo, nonostante le nostre perplessità e le nostre sollecitazioni. Se Gloria era in pericolo, dovevano capirlo e salvarla. Rompe il silenzio così il papà di Gloria, la neonata morta poco dopo il parto nel reparto di terapia intensiva neonatale dell'ospedale Garibaldinesima di Catania, in una nota straziante rilasciata al nostro TG. Hanno strappato via la vita a una piccola creatura, la nostra creatura. Così resteranno nel cassetto quelle tutine rosa che mamma e papà avevano comprato per Gloria. Quella culletta che l'attendeva a casa rimarrà vuota. Chi ha sbagliato paghi, pensiero condiviso dall'ospedale Garibaldinesima di Catania, che ha aperto un'indagine interna per accertare le eventuali responsabilità del team medico che ha assistito la signora nei giorni precedenti al parto e durante il travaglio. Confidiamo nel lavoro della magistratura, così la direzione strategica dell'ospedale Garibaldinesima. Si attende la nomina del medico legale per eseguire l'autopsia. Intanto la mamma della piccola Gloria è fuori pericolo. A Palermo in manette l'ultimo padrino di Cosa Nostra, Gaetano Savoca, che aveva preso in mano le redini di Ciaculli. È l'ultimo padrino di Palermo ed è finito in manette questa notte. Gaetano Savoca, 57 anni, soprannominato il Biondo, già condannato 3 volte per mafia, avrebbe preso le redini della cosca mafiosa di Brancaccio Ciaculli, un tempo guidata da Michele Greco, il papa di Cosa Nostra. Le indagini della squadra mobile della Sisco di Palermo, coordinate dalla DDA, diretta dal procuratore Maurizio De Lucia, dicono che al vertice del mandamento di Ciaculli ci sarebbe proprio Gaetano Savoca. Le indagini hanno rilevato la costante influenza mafiosa svolta da Savoca attraverso riservatissime riunioni e incontri, soprattutto nei settori delle estorsioni, del traffico di stupefacenti, impartendo disposizioni e direttive sulle modalità attuative delle attività illecite. Tramite le intercettazioni viene fuori lo spaccato quotidiano di Cosa Nostra, come quando Savoca decise di sospendere un esattore del pizzo che non dava più garanzie di serietà. Scoppiò anche un caso per il mancato mantenimento della famiglia di un detenuto, anche lui mafioso, ma Savoca avrebbe anche curato l'inserimento di alcuni nomi di fiducia in una cooperativa della ferrovia, un tuttofare dal pedigree mafioso come alcuni boss scarcerati e che rappresentano un pericolo per la società. La polizia ha fatto irruzione in un appartamento in una zona centrale di Catania per convincere un 75enne a farsi sottoporre ad un TSO, il trattamento sanitario obbligatorio. L'uomo si era barricato in casa con la minaccia di far esplodere ben 4 bombole di gas. Dopo l'intervento dei vigili del fuoco, che hanno escluso la presenza di gas nell'aria, gli agenti delle volanti hanno fatto irruzione, ma il 75enne si è reso soltanto dopo la minaccia dell'uso di un taser. Siamo alla politica. Approvato il rendiconto 2023 della Regione, ripianato il disavanzo, aumenta la liquidità per la spesa pubblica. Luca Ciliberti. Ben 3,16 miliardi abbattuti in un anno, il disavanzo della Regione passa da 4 miliardi del 2022 a 897 milioni del 2023. I dati sono stati resi noti durante la presentazione del rendiconto per il 2023 della Regione approvato dal governo Schifani. Un miglioramento dei conti a cui hanno contribuito le maggiori entrate tributarie, i maggiori accertamenti, i risparmi di spesa per il funzionamento di uffici, missioni e regolazioni contabili delle imposte. Sono aumentate notevolmente le entrate tributarie, quindi i cittadini lavorano di più, le imprese lavorano di più, guadagnano di più, a parità di pressione fiscale aumenta il gettito delle entrate. Il rendiconto generale sancisce anche un forte incremento della liquidità, con il fondo cassa che raddoppia in 2 anni da 4 miliardi a un totale di quasi 8 miliardi di euro. Investire in una crescita dell'economia che guardi alle imprese, anche questo è un investimento. Agevolare le assunzioni, agevolare la possibilità di indebitamento bancario con tassi agevolati, così come stiamo facendo. Cultura liberale, guardare all'impresa, guardare a chi rischia, guardare al mercato. La Regione ha delle finanze solide perché ha evitato di fare nuovo indebitamento, ha destinato buona parte della spesa a spesa produttiva, cioè per investimenti, e questo ha generato un circolo virtuoso per cui ha aumentato anche la ricchezza prodotta e quindi l'aumento del gettito. Per Schifani è l'occasione anche per tornare a parlare dello scandalo dei fondi dedicati allo spettacolo distribuiti a pioggia dalla Regione. Fissare delle regole, mi confronterò col Presidente dell'Assemblea, mi confronto con le forze politiche, naturalmente delle regole quadro, delle regole generali che dividono i settori di intervento e anche un minimo di possesso di requisiti di identificabilità e di sussistenza. Dopo l'approvazione in giunta, il rendiconto generale sarà trasmesso adesso alla Corte dei Conti per ottenere la parificazione.
Giuseppe Bica è il nuovo vicepresidente del gruppo all'Arse di Fratelli d'Italia, prende il posto di Carlo Auteri, che nei giorni scorsi ha comunicato ufficialmente il suo passaggio nel gruppo misto, e proprio dal caso Auteri si sta allargando lo scandalo dei contributi cultura alle associazioni. Luca Ciliberti. Si moltiplicano i fascicoli sullo scandalo dei contributi regionali distribuiti a pioggia nato dal caso Auteri. L'ultima indagine è stata aperta dalla Procura di Palermo dopo l'esposto presentato dal deputato Ismaele Lavardera sulle minacce a corpo politico da lui stesse ricevute proprio da Auteri e trasmesse dalla trasmissione Piazza Pulita. Al momento non ci sono reati contestati, ma sembra che gli inquirenti vogliano mettere insieme tutti i pezzi del puzzle che costituisce quello che è stato definito la galassia Auteri, fatta di contributi di centinaia di migliaia di euro percepiti dalle associazioni vicine al deputato. Un'altra indagine è stata aperta anche dalla Procura di Siracusa, sempre per fare luce sui contributi arrivati alle associazioni in questione riferite al deputato Ortuseo. Sulla vicenda, infine, ha acceso i riflettori anche la Corte dei Conti. L'analisi dei giudici contabili riguarda le leggi, provvedimento e i contributi pubblici e mira a verificare l'effettivo utilizzo di quei fondi. La vicenda denunciata in aula da Lavardera ha assunto contorni enormi. L'assessore regionale al turismo Elvira Amata su Metropolis di Repubblica parla di responsabilità dell'intera assemblea regionale, che ha approvato a maggioranza l'elenco da 8,5 milioni di euro di contributi nell'ultima manovra finanziaria. I miei uffici non hanno potuto far altro, senza poter entrare nel merito dei progetti che erano presentati, redigere un decreto che potesse mettere invece in sicurezza per quello che si poteva 8 milioni e mezzo, affinché quantomeno venissero spesi e faremo le giuste verifiche per arrivare, insomma, alla conclusione di tutto questo. Altro non poteva fare. Quindi, se qua si vuole decidere un altro sistema, un altro metodo, questo lo deve fare l'Aula per quello che compete all'Aula. Per tutti gli addetti ai lavori, però, sembra che il caso Auteri rappresenti solo la punta dell'iceberg di un sistema già collaudato. E parliamo adesso di Ponte sullo Stretto. Nel parere favorevole della Commissione sulla VIA, la valutazione di impatto ambientale sul ponte di Messina, il richiamo a nuovi studi geologici consiste in meri approfondimenti. Non c'è nessun allarme su possibili problemi geologici, lo dice l'amministratore delegato della società Stretto di Messina, Pietro Ciucci, che ha risposto alle critiche emerse nei giorni scorsi sulla fattibilità dell'opera. Immediata la replica di Bonelli, di Alleanza Verdi. Dichiarazioni gravi, dice Ciucci, ha il dovere di spiegare perché non ha richiesto al consorzio Eurolink di svolgere quegli approfondimenti sismici. Torniamo a Catania, dove a Librino sono in corso le operazioni per sostituire oltre 4.500 piantine morte perché lasciate senza acqua. Tonino De Mana. C'è una speranza per la spina verde di Librino e la speranza si concretizza nelle immagini che vi proponiamo. Dopo i nostri servizi denuncia, che hanno portato anche ad un'interrogazione europea di Giuseppe Antoci, sono in corso le operazioni per sostituire oltre 4.500 alberelli piantati ed abbandonati al proprio destino, lasciati senza un filo d'acqua nella torrida estate catanese. Un progetto di riforestazione fortemente voluto dal Comune di Catania con fondi del PNRR, che riparte da zero con la ditta aggiudicataria dell'appalto Ambiente e Natura, costretta a sostituire le piantine morte. Si corre ai ripari, magari rimediando agli errori del passato che avevano portato a questo desolante scenario. Non si è salvata una sola pianta. Questa intervista, girata in piena estate, ufficializzava la morte di migliaia di piantine sul viale Nitta. Ho chiesto spiegazioni anche a chi stava piantumando gli alberi e increduli anche loro di cosa stessero facendo, perché capivamo già da subito che questi non sarebbero sopravvissuti. Lo conferma Gianina Ciancio, che in consiglio comunale aveva denunciato lo scempio. Forse serviva più attenzione. Decisamente, però noi siamo qua per questo, siamo qua anche per controllare che le disposizioni e quello che è previsto dai bandi di gara e quelli che sono i fondi dei cittadini vengano spesi bene. Gli fa eco il collega Graziano Bonaccorsi. Mettono una pezza su un problema che si presenterà puntualmente, ossia quello delle fallanze, cioè le piante che non attecchiscono. Il regolamento prevede la sostituzione ove queste piante non dovessero, insomma, riuscire a sopravvivere, ma la domanda è: perché non sopravvivono? Perché non mettono l'acqua. Sul viale Nitta e al boschetto della Playa bisognerà lasciare acceso un faro o basterà semplicemente un gesto normalissimo: dare acqua, alias irrigare.
I carabinieri si fingono clienti di una casa d'appuntamento nella zona della stazione di Catania e denunciano la tenentaria, una donna asiatica. Prima di entrare avevano incontrato un cliente che stava lasciando la casa perché scoraggiato dalle scarse condizioni igieniche in cui versava l'appartamento. In una stanza a luci rosse c'era un'altra donna orientale di 60 anni. Tribunali stupratori, spuntano scritte sui muri del Palazzo di Giustizia, imbrattata l'area vicino agli uffici con una serie di slogan come 104 femminicidi e i processi li fate alle vittime. Marco Gullà. Indagini in corso per capire perché e soprattutto chi è stato ad avere nella notte lasciato 2 scritte nella zona del Palazzo di Giustizia di Palermo per denunciare la catena di femminicidi e le aggressioni alle donne. La vergogna è vostra, tribunali stupratori e 104 femminicidi e i processi li fate alle vittime. I messaggi sembrano essere una rivendicazione in vista della giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne, ma potrebbe essere anche una forma di protesta dopo la recente sentenza per lo stupro di gruppo avvenuto al Foro Italico il 7 luglio dell'anno scorso. Questa mattina, come vediamo anche dalle immagini, le scritte sono state puntualmente rimosse. I carabinieri sono intervenuti e indagano per risalire agli autori. A Palermo sono diverse le iniziative di associazioni e non solo che nel giorno del 25 novembre organizzeranno incontri e manifestazioni per dire basta alla violenza sulle donne. Intanto i femminicidi continuano ad essere un'emergenza. Fino al 3 novembre di quest'anno in Italia sono state uccise 96 donne, 82 delle quali in contesti familiari o affettivi e 51 per mano del partner o dell'ex. Sono i dati resi noti dal Ministro dell'Interno Matteo Piantedosi. Ci fermiamo, adesso c'è una pausa per la pubblicità, torniamo dopo con altre notizie. E corsa contro il tempo per salvare lo storico presepe di Cartapesta di Cassibile. Ci racconta tutto Francesco Aloi. Per i cittadini del posto secondo me sarebbe uno spreco eliminare una tradizione del genere. A Cassibile, periferia sud di Siracusa, nessuno vuole che il presepe di Cartapesta chiuda. Diciamo che è una leggenda per noi perché da una vita che da piccolissimi, adesso io sono abbastanza grande, ogni anno andiamo a vedere il nostro presepe. Se si può salvare una cosa si salva, a chiuderle è un peccato. 40 anni di storia che rischiano di scomparire. Il terreno era stato messo a disposizione da un benefattore, ma adesso gli eredi lo rivogliono. È stato avviato un contenzioso e il giudice ne ha ordinato lo sgombero. Io mi auguro che facendo gruppo della collettività per salvare tutto quello che è stato fatto in questi anni, perché credo che sia un'opera da salvaguardare. Smontarlo e rimontarlo altrove sarebbe impossibile. Per questo il comune starebbe pensando di acquistare l'area, ma per salvare il presepe è stata avviata anche una raccolta fondi. Cerchiamo 150.000 euro, sono circa 2.000 metri di terreno, ma non sono solamente per il terreno, ma ci sono anche delle spese legali, ci sono tante cose e come ben vedete io purtroppo in questa situazione non posso neanche tagliarmi l'erba. Le feste sono alle porte e la speranza di tutti è che questo villaggio possa restare e riaprire. La magia del Natale qui non può sfumare. Nel cuore del centro storico di Gela, un murales celebra la forza e il genio delle donne. Gerry Italia. Nel centro storico di Gela, un'area un tempo dimenticata si trasforma in simbolo di rinascita. In via Pisa il murales realizzato dallo street artist Roberto Collodoro immortala 3 donne simbolo di coraggio ed dedizione: Artemisia Gentileschi, figura di emancipazione nell'arte; Rita Levi Montalcini, pioniera della scienza; e Madre Teresa di Calcutta, incarnazione di amore verso gli altri. Il murales rientra all'interno del progetto sostenuto dalla Fondazione Federico II dell'Ars, ribattezzato Strade da seguire, dedicato all'iconografia dei testimoni del contrasto alle mafie, una celebrazione degli eroi siciliani e più in generale della lotta tra il bene e il male per una cultura della legalità. Noi crediamo che esista una Sicilia differente, noi crediamo che esista una Sicilia che è fatta da Mattarella, da Boris Giuliano, da Falcone, Borsellino o da soggetti come Madre Teresa di Calcutta e quelle raffigurate oggi qui, perché noi abbiamo un'idea assolutamente differente. Presente anche il vicepresidente dell'Ars Nuccio Di Paola, che ha spinto perché il murales gelese entrasse nel progetto. Un'opera veramente bella che rimarrà
alle future generazioni e si collegherà con altre città della Sicilia per dare un segnale diverso, una via diversa da eseguire ai giovani e alle generazioni che verranno. Anche l'amministrazione comunale ha risposto all'iniziativa e ha voluto supportare il progetto di Via Pisa. Abbiamo voluto proprio valorizzare un quartiere, una strada che già nella quale insistono anche altre opere d'arte, proprio per valorizzarla ancora di più in sinergia con tutte le forze positive che operano nel nostro territorio. Dopo Paternò e Gela, le opere di street art legate al progetto arriveranno anche in altre città siciliane e, come ha confermato il presidente Galvagno, le richieste stanno aumentando. Fermiamoci a un'altra pausa e poi torniamo per parlare di calcio, ma anche di calciomercato. E siamo alla pagina sportiva. Il mercato al centro dell'intervento del direttore sportivo del Catania, Daniele Faggiano, ieri a Corner. Sentiamo Francesco Triolo. Un mese per le prime valutazioni, un mese per capire se intervenire, eventualmente dove e come. In casa Catania sono iniziati il bilancio. Avellino, Cavese, Taranto e Potenza saranno i test sui quali la società rossa-azzurra baserà il suo prossimo futuro. È quello che ha lasciato intendere, intervenendo a Corner, Daniele Faggiano, direttore sportivo etneo, che ha fatto il punto della situazione dopo la vittoria col Trapani. Prima di queste 4 partite che abbiamo fatto male, perché non basta un tempo per fare bene, abbiamo fatto solo male, abbiamo dimostrato di essere una squadra importante, che potevamo fare sempre male. È normale che i cali ci sono, io spero che sia passato il periodo del calo, non è mai semplice riprendersi, però con la spinta dei tifosi, con la spinta psicologica, i ragazzi hanno fatto un'ottima prestazione. Faggiano è stato chiaro, ha detto come si aspetta un'ulteriore crescita della squadra, ma soprattutto sta ragionando in chiave mercato di gennaio. Io spero che a gennaio possiamo avere una rosa al completo, vuol dire che gli acquisti saranno di Tacchio e De Rose e Sturaro. Certo non sto con le mani in mano, no? Però dire che sto pensando a gennaio, no, mi preoccupano più Avellino e Cavese, via dicendo, che altro. Io con la squadra ho parlato, loro sanno esplicitamente dalle mie labbra che la squadra a gennaio dipende da loro. Faggiano ha anche parlato di Chirico, che resta fuori lista perché ci sono parametri economici che incideranno anche sulle scelte di gennaio. Trasferta vietata ai tifosi del Catania per la gara contro l'Avellino di sabato. Il prefetto della città campana firmerà il provvedimento nelle prossime ore. Ed era l'ultima notizia, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.